Mai più alluvioni. Sono in arrivo 160 milioni di euro per la messa in sicurezza del territorio regionale dal punto di vista idrico. Vediamo. Ho sentito gli altri urlare: arriva l'acqua, l'avevo già sotto i piedi. Sono passati 8 anni, ma le immagini dell'alluvione del 2010 arrivano ancora fortissime. Da allora riflettori puntati su canali, consorzi di bonifica, campi. Accanto ad una effettiva, eccessiva cementificazione del territorio nord-est, il sistema idraulico veneto ha dimostrato di avere delle serie falle. Oggi 160 milioni di euro sono in arrivo e sono spendibili da subito per realizzare progetti di irrigazione senza sprecare acqua e la messa in sicurezza del territorio. 1/3 dei fondi nazionali finiscono così al Veneto, con grande soddisfazione dell'assessore Pan. Dei progetti importanti che vanno a implementare la rete irrigua della nostra regione, quindi la sistemazione anche delle canalizzazioni dei nostri consorzi, quindi la messa in sicurezza del territorio, ma dall'altra parte anche implementare questa rete che porta l'acqua in maniera particolare, in maniera precisa nei campi senza spreco, quindi da una parte una difesa dell'ambiente, una difesa della risorsa acqua, dall'altra parte anche la messa in sicurezza del territorio. Attenzione particolare, tema caro alla salute pubblica, sulla questione PFAS nell'acqua da bere. I lavori per le nuove opere sono pronti a partire. Una serie di interventi sparsi su tutto il territorio regionale, dal Bacchiglione fino al fiume Fratta. La logica è ottimizzazione della risorsa idrica per migliorare il sistema di irrigazione delle campagne coltivate. Senta, dal punto di vista dell'agricoltura cosa cambierà per gli agricoltori? Credo che cambino due cose. La prima, risparmiamo acqua e quindi la mettiamo a disposizione all'ambiente, la mettiamo a disposizione di un sistema veneto. L'altra cosa è che diamo possibilità alle imprese agricole di nuovi strumenti per poter fare un'agricoltura più moderna, un'agricoltura 4.0, quindi sono grandi innovazioni che si portano nel territorio. Gli interventi strutturali puntano a migliorare la regolazione delle acque per non trovarsi mai più impreparati di fronte a scongiurabili eventi atmosferici, dalle alluvioni fino alle bombe d'acqua.